Gumball! Che c'è? Qualcuno ha messo degli occhi a un mucchio di zucchero filato e l'ha abbandonato alla porta. Il mio nome è Fuzzi. Oh, scusa. È un giocattolo parlante anni 90 che fa più paura di un pelato con i capelli lunghi. Amico, sono vivo, questo è il mio aspetto. Mi dispiace tantissimo. Non importa. Per te. Gumball Watterson vive ancora qui? Oh, sì. Gumball! Come butta, socio? Oh, Fuzzi! Non sei cambiato affatto. Oh, allora è proprio nato così. Oh, Darwin, lui è Fuzzi, il mio amico del cuore. Che piacere, amico! Dovevi per forza invitarlo a pranzo. Ti secca che ho avuto un amico prima che arrivassi tu? Non mi secca, mi vedi seccato? Oh, scusa, Darwin. Accomodati pure, Fuzzi, prepareremo qualcosa che non sia tu. Grazie, amico. Per quanto tempo siete stati così? Ah, per qualche anno prima che arrivassi tu. Che cosa stai facendo? Oh, sto cercando di capire se me ne importa qualcosa. Era un'amicizia seria? Sì, le cose andavano bene, siamo andati a vivere in un rifugio. Ora che cosa fai? Oh, controllo se ho dei fichi secchi. Ne hai avuti altri? No, certo che no. Tu sei... Non tocca a te, questi sono gli unici fichi secchi di cui mi importa. Amico, usciamo e mangiamo qualcosa per strada. Il cibo qui è un po' troppo acido. Ah, sì? Beh, sai che c'è? Eh, tu, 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 lo sai che c'è? Eh... Eh... Sì, tu! Eh... Io! Allora, che combini? Com'è il Minnesota? Fa tua amicizia? Non lo so, li hanno tutti dei passamontagna. Potrei avere degli amici come stare con quelli della CIA. Già, l'estate è così breve che la chiamano S. E fa così freddo che i rapper indossano i pantaloni al massimo sotto le scelle. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok.